I'm coming home, coming home, tell the world I'm coming home Let the rain wash away all the pain of yesterday You know my kingdom awaits, not forgiving my mistakes Anche se poi tornerai Daniele perché c'è un premio che ti dobbiamo assegliare Ma adesso mi sembra che in questo caso sia importante davanti a tanti giornalisti che ci sia Ciao Daniele Allora che ci sia Daniele, la ria pacificazione con il sindaco oppure davvero è stata una brutta giornalistica Scusami soltanto Daniele perché magari qualcuno dei non carciofi, magari non ha seguito la vicenda I titoli dei giornali in questi giorni hanno detto insomma a tutte le colonne possibili Sebastiani due punti virgolette Sto pensando di lasciare Pescara con la sua calcio Questo è il punto Allora intanto vorrei obbligo di dire che io non ho un contesto Non è qualsiasi come lei Sia di una parte politica di me dell'altra Pescara con la sua calcio nella sua politica non lo farò mai e non vorrei essere messi in mezzo Questo è il senso del mio intervento Per il resto cambiamo nessun tipo di problemi Ok, grazie a tutti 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 Grazie a tutti